Divino creatore, padre, madre, figlio, tutto in uno, se io, la mia famiglia e i miei parenti antenati abbiamo offeso la tua famiglia, i tuoi parenti e i tuoi antenati in pensieri, fatti o azioni dall'inizio della nostra creazione ad oggi chiediamo il tuo perdono. Lascia che pulisca, purifichi, rilasci ed elimini tutti i ricordi, i blocchi, le energie e le vibrazioni negative. Transforma queste energie indesiderate in pura luce e così sia. Per liberare il mio subconscio da tutta la carica emotiva innesso e immagazzinata, dico le parole chiave di Ho'oponopono più e più volte durante la mia giornata. Mi dispiace, perdonami, grazie, ti amo. Mi dichiaro in pace con tutte le persone sulla terra e con le quali ho debiti in sospeso. In questo istante e nel tempo passato, per tutto ciò che non mi aggrada nella mia vita presente, mi dispiace, perdonami, grazie, ti amo. Libero tutti coloro da cui credo di ricevere danni e abusi perché semplicemente mi restituiscono ciò che ho fatto loro prima in una vita passata. Mi dispiace, perdonami, grazie, ti amo. Sebbene sia difficile per me perdonare qualcuno, sono io che chiedo perdono a quella persona ora, per questo momento, in ogni momento e per tutto ciò che non mi aggrada nella mia vita presente. Mi dispiace, perdonami, grazie, ti amo. In questo spazio sacro dove habito quotidianamente e con il quale non mi trovo a mio agio, mi dispiace, perdonami, grazie, ti amo. Per le relazioni difficili di cui conservo solo brutti ricordi, mi dispiace, perdonami, grazie, ti amo. Per tutto ciò che non mi aggrada nella mia vita presente, per tutto ciò che non mi aggrada nella mia vita presente, nella mia vita passata, nel mio lavoro, in ciò che mi circonda, divinità pulisce in me ciò che contribuisce alla mia escarciità. Mi dispiace, perdonami, grazie, ti amo. Se il mio corpo fisico sperimenta ansia, preoccupazione, senso di colpa, paura, tristezza, dolore, io pronuncio e penso, miei ricordi, vi amo. Sono grato per l'opportunità di liberare me e voi. Mi dispiace, perdonami, grazie, ti amo. In questo momento dico che ti amo. Penso alla mia salute emotiva e a quella di tutti i miei cari. Ti amo. Per le mie esigenze e per imparare ad aspettare senza ansia, senza paura, riconosco i miei ricordi qui in questo momento. Mi dispiace, ti amo. Il mio contributo alla guarigione della terra. Amada madre terra di cui faccio parte, se io, la mia famiglia e i miei parenti antenati ti hanno maltrattata con pensieri, parole, fatti e azioni dall'inizio della nostra creazione ad oggi, chiedo il tuo perdono. Lascia che pulisca e purifichi, rilasci e liberi tutti i ricordi, i blocchi, le energie e vibrazioni negative. Transforma queste energie indesiderabili in pura luce. E così sia. In conclusione, dico che questa preghiera è la mia porta, il mio contributo alla tua salute emotiva, che è uguale alla mia. Quindi stai bene. E mentre guarigisci, ti dico che mi dispiace per i ricordi dolorosi che condivido con te. Ti chiedo perdono e unisco il mio percorso al tuo per la cura. Te ringrazio per essere qui per me e ti amo per essere qui sei.